La giornata era fosca. Nessuno prendeva decisioni. Soffiava un vento lieve. Non è greco, è scirocco, disse qualcuno. Qualche cipresso magro, inchiodato al declivio e il mare grigio, con lagune di luce, laggiù. I soldati presentavano le armi quando venne una pioggia fina fina. Non è greco, è scirocco, l'unica decisione che s'udì. Pure lo sapevamo che l'indomani non avremmo avuto più nulla, né la donna che beve al nostro fianco il sonno, né la memoria d'essere stati uomini una volta. Più nulla l'indomani. Questo vento dà idea di primavera, mi diceva l'amica, camminandomi a fianco e guardando lontano. Di quella primavera che calò improvvisa d'inverno, presso il mare chiuso, tanto in attesa, tanti anni passati. Come morremo? Girava una marcia funebre nella pioggia sottile, come muore un uomo. Strano, nessuno ci ha pensato. E per chi ci ha pensato è stata come una reminiscenza di certe vecchie cronache, del tempo dei crociati o della naumachia di Salamina. Pure la morte è una cosa che succede. Come muore un uomo? Pure la morte ognuno la guadagna, la sua morte, che non è di nessun altro. Questo gioco è la vita. Declinava la luce sulla giornata fosca. Nessuno prendeva decisioni e l'indomani non avremmo avuto più nulla, una totale resa. Neppure più le nostre mani, le nostre donne schiave di stranieri alle fontane e i nostri figli nelle latomie. Camminandomi a fianco, cantava l'amica una canzone mutilata. La primavera e poi l'estate, schiavi. Venivano alla mente i vecchi maestri che ci lasciarono orfani. Una coppia passò chiacchierando. La sera m'ha stufato. Andiamo a casa. Andiamo a casa a accendere la luce.